uh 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 guarda guarda che cosa faccia stare tutto dentro uh guarda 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 il muro lasci vedere i con le vengare la le vengare la Mamma mia! Questo è più di sorella! Oh che bocca! Guarda la testa! Wow! See the bats you got? They're right here, they're in the black. Ancora! Ancora!